Il mio ospitalo era, e di li anni sangu pideva, sull'attiva attipiavo, e stu sacco sanzaiavo, santa eduzza lo vadavo, me fra tutti e tutti i due anni camminavo, siamo tutti i due anni tutti, cittadini, cittadini, tutti i due anni tutti, non c'è nessuno che ti incontri e tutti mi presenti, io buleppo e tu rovettino, sempre ne dicimo il nostro cammino, sempre ne dicimo la progressione, con tanti fili e tante divozioni, ma la notte passava la stanchizza si senteva, e ne diccia nata, ci fu una cascata, una parola passava, di voto, di voto scendiavo, lo soccosto subito arrivava, gli ospitali diventava, lo melo lo pelicava, e santa eduzza lo salvava, ma la forte emorragia, visto il mondo si buttava via, e a sei anni tuo suo destino, ti arrivo da un cittadino, perché lo signoruzzo lo sa costi, stasera ti arrivo da tutti, e ti diciamo, ciao Roberto Agavì, siamo tutti in cittadino a tutti, il 28 d'agosto, di due anni fa, la morta a me parte si stava buttando, il ducumino a travagliavo, e la fumanda a faccia ci sparavo, la vista stava vittendo, e fin me parte un vero tormento, una parola disse, e il suo figlio voleva vivere, e il suo nipote si voleva crescere, io ti prego, santa eduzza, e tu mi comparisti, con la uccusa mi parasti, con i manuzzi, dall'armo di canto mi asciugasti, santa eduzza mi ascoltavo, mi baci con l'occhio sol e ci guardavo, e ancora oggi ti voglio privare, santa eduzza in bella, a me parte, non mi lo vado, siamo tutti in cittadino a tutti, cittadini, cittadini, tutti in cittadino a tutti, cittadini, cittadini, e ora c'era così stava saliando, non si sape chi succederò, intanto, poliziotto morì, lasciando una giovane famiglia, mogliere, viciniglio e una figlia, festa non si ne festeggiavo, io lutto ti dedicavo, saltavi tutti e si vergognavo, e lampadine e bummi non ne sparavo, perché fino alla partita pallone, non si possono perdere questi viti, come l'avessi gli ispettori, o lì furaciti, siamo tutti i deboli di tutti, cittadini, cittadini, tutti i deboli di tutti, facciamo il cielo un applauso a Sant'Ai e tutti, l'anno passato, si rubitavo, Sant'Ai e tutti i deboli di tutti, stasile che è stato innazionato, picchi con i suoi ammi, camminavo, siamo tutti i deboli di tutti, cittadini, cittadini, tutti i deboli di tutti, Sant'Ai e tutti i deboli di tutti, con tutto il mio rispetto, e tutta la mia dignità, e davanti alla sua facciuzza, e di cui chiedevo, e stai ammucciato a me, ma truzza, che a Domenico che mi visitavo, ma l'indostro uomo che mi ha trovato, sulla tira di pregato, e stasile che stasco aggiano, Sant'Ai e tutti a vegna, stasile che stai buttando, cinque ore, hai stato miracolato, e io bella, non mi hai scordato, e stasile insieme a stiti voti, la cosa sola ti voglio domandare, Sant'Ai e tutti a bella, distumare, fammi curare, siamo tutti e ti voglio tutti, e stasile insieme a chi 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 stasile